Oggi realizzeremo questa borsetta porta tablet. Per realizzare questa borsetta con il taschino nella parte davanti ricamato per il mouse, ho utilizzato del tessuto doppio già rifinito con un leggero strato di imbottitura, ma si può utilizzare tranquillamente anche del cotone. La borsa è formata da due tasche interne rifinite, una tasca un po' più piccola per portare il tastierino e la tasca più grande per il tablet. Per realizzarla ho semplicemente utilizzato due rettangoli di tessuto, il primo esterno 29 cm x 41 e quello interno invece 28 x 29. Andiamo a vedere come realizzarla. Per realizzare la borsa porta tablet servono due rettangoli di tessuto 30 x 40 cm, 41 per l'esattezza, delle cinghie di quelle delle borse per tracolle, una cerniera da 25 cm, del bordo per rifinire, una cerniera da 12 cm per il taschino. Andiamo a tagliare. Il tessuto può essere di cotone normale oppure possiamo utilizzare un tessuto già leggermente imbottito in maniera che protegge meglio il nostro tablet. Le dimensioni sono 29 cm di larghezza per 41, in maniera che quando andiamo a ripiegare abbiamo lo spazio per inserire il tablet. Per la parte interna, le tasche dove andranno inserite il tablet, invece sarà un rettangolo di 28 cm x 29. Utilizzo lo stesso cartamodello riducendo i centimetri. Quindi 29 e 28 di lunghezza. Mentre per il taschino esterno ho tagliato un quadrato 16 cm x 16 che andrà applicato all'esterno e poi ci saranno le cinghie che lo bloccano. Il primo passaggio da fare è proprio quello di applicare il taschino. Andrà applicato il taschino, le cinghie e poi andrà rifinito tutta la borsa intorno. Allora, la prima cosa da fare è rifinire il taschino, la parte superiore con il bordino fucsia a contrasto oppure uno in tinta. Poi il taschino va appoggiato alla parte superiore del portatablet. All'interno andiamo a mettere un pezzetto di velcro per la chiusura. La parte superiore del tessuto del portatablet ho tracciato col righello la linea centrale della metà. Su questa linea io vado ad appoggiare il taschino, naturalmente posizionando diritto del tessuto con il diritto del taschino, in questo modo. Lo blocco con degli spilli e lo vado a cucire. Tutto questo va fatto prima di mettere le tasche interne.
Dove termina il taschino vado a mettere lo strappo. Ora andiamo ad appoggiare in corrispondenza delle taschine, praticamente con un'apertura di 12 centimetri, mi vado ad appoggiare le cinghie. Prima posizioniamo le cinghie e poi mettiamo le tasche interne. Parto dalla parte centrale del tablet, vado verso l'esterno. Le cucio per questa parte fino a circa 3 centimetri dalla parte superiore, perché poi qui andrà rifinito e andrà la cerniera, e mi calcolo per i manici una lunghezza di circa 35-40 centimetri. Appoggio e controllo. Ecco, 35. Arrivo qui. Lo ripiego. Possiamo andare a cucire. Sulla giuntura vado a fare una cucitura di rinforzo, meglio uno zig zag. A questo punto dobbiamo rifinire la parte, i bordi delle tasche interne col bordino fucsia e lo andiamo ad appoggiare. Allora, come ho già detto, il taschino interno ce ne sarà uno più grande, quindi io lo vado ad appoggiare a 4 cm dal bordo superiore. L'altro invece sarà a circa 6 cm dal bordo superiore. Blocchiamo il taschino nella parte centrale qui con un'impuntura dal diritto. Possiamo rifilare la parte esterna che fuoriesce e andiamo a bordare il tutto con il profilo fucsia. Allora, ho dimenticato che possiamo arrotondare le parti, gli angoli, per evitare che sia squadrato.
Dopo aver bloccato il tutto con lo sbieco, sia l'interno che l'esterno, possiamo applicare la cerniera. È una cerniera da esterno, quindi va messa, va appoggiata sopra allo sbieco, così appoggeremo degli spilli. Dobbiamo soltanto ripiegare nell'interno le due linguette iniziali. Allora, il portatablet è 29 cm, abbiamo arrotondato agli angoli e la cerniera è 25 cm. Andiamo ad appoggiare la cerniera e controlliamo che sia alla stessa altezza. Ecco qui. Alla fine stireremo il tutto e qui si stende. Ora la possiamo aprire e andiamo ad impunturare. Ripieghiamo questa parte. Dopo aver applicato la cerniera, il portatablet è praticamente terminato, possiamo fare dei punti di rinforzo in corrispondenza dell'attaccatura dei manici. Quindi apriamo e rinforziamo con delle cuciture con uno zig zag. A questo punto andiamo ad inserire, allora, la parte interna di taschino più piccolina è dove andrà il tastierino. Eccolo. La parte più larga, il nostro tablet. Ecco qui. Chiudiamo la cerniera. E nel taschino davanti possiamo appoggiare il nostro mouse. Ecco qui. La borsetta portatablet è pronta. Naturalmente vanno tagliati un po' di fili di cuciture e va stirata. Spero che anche questo modello di borsa e questo tutorial vi sia stato utile. Se vi è piaciuto, naturalmente ricordatevi di iscrivervi, mettere un like ed attivare la campanella. Grazie e arrivederci al prossimo tutorial.